si chiude con un sold out e con l'ovazione di pubblico la 17ª edizione del Bitonto Opera Festival. Venerdì sera in tantissimi da tutta la provincia di Bari hanno fatto tappa a Masseria La Mabalice per la pericena omaggio a Ennio Morricone. Le melodie del maestro sono state eseguite dal quartetto d'archi Gershwin, composto da Fabrizio Signorile e corsignano Liliana Troia al violino, Francesco Capuano alla viola ed Elio Ranieri al violoncello. Insieme a loro Michele Sanseverino al clarinetto, Pino Maiorano nel duplice ruolo di tastierista e tenore e il soprano Anna Lacassia. Con C'era una volta l'America, Nuovo Cinema Paradiso, Gabriel Soboe, Il buono, il brutto, il cattivo e tanti altri brani si è ripercorsa la vita e la lunga carriera di Morricone. A tratteggiarne il suo profilo ci ha pensato anche Silvana Chiuz, dando voce ad alcuni testi scritti dal presidente dell'Associazione Culturale Cenacolo dei Poeti, Pasquale Rienzo. La poetessa ha infatti raccontato aneddoti, interviste e ricordi di coloro che hanno collaborato con il grande compositore. Il successo, registrato nelle 3 serate dell'estate 2020, premia dunque il coraggio della Macina Associazione Socioculturale, che nonostante l'emergenza sanitaria ha deciso di non arrendersi e organizzare il festival. L'appuntamento ora è per la prossima stagione.